Va ora in onda la rassegna stampa. Ma che bello, vedi, e cammin facendo siamo già arrivati alle 7:29, sembra incredibile, di martedì 14 oggi, 14 gennaio 2025, un cordiale buongiorno, Sammy Varin, Francesco in regia, ma naturalmente buongiorno a tutti voi, soprattutto sveglioni del mattino che avete scelto Radio Libertà per la vostra sveglia con informazione diversa. Ecco, io molte volte mi chiedo perché avete scelto proprio Radio Libertà? Che cosa vi piace di questo tipo di rassegna stampa? Perché sta per partire una rassegna stampa, sappiatelo. Che cosa c'ha di diverso questa rassegna stampa che vi piace, che vi interessa, che vi tiene più svegli, che è un po' più dinamica, che è un po' più simpatica, meno seriosa e paludata, e che spara qualche cazzata, lo diciamo, tranquillamente, oltre a quelle già scritte sui quotidiani. Ecco, oggi mi piacerebbe cominciare così, visto che abbiamo un dialogo importante, Sammy Varin e voi, attraverso WhatsApp, già da questo momento. Sì, perché io vado a leggervi i quotidiani del giorno, ma i vostri commenti fanno parte della mia rassegna stampa. Per commentare le notizie che vi fanno sobbalzare dal letto, per quei fortunati che sono ancora sotto le coperte, inviate i vostri messaggi al 340 6709 659 340 6709 659 e ogni mezz'ora praticamente io faccio un giro di messaggi e vi sentite assolutamente protagonisti in questa rassegna stampa. Il buongiorno lo diamo anche a chi ci segue in versione serale, perché parte di questa rassegna andrà in onda anche questa sera dalle 20, tra le 20 e le 21 c'è la possibilità di riascoltare quindi quanto Sammy Varin vi va cianciando. A proposito di ciance, andiamo subito sull'agenzia ANSA, vediamo su quale notizia della notte si inserisce. Si inserisce sulla stessa che metteva poco fa, eccola qua, in apertura La Repubblica. L'ha pubblicata prima La Repubblica, però un'indiscrezione che potrebbe essere carina e che ancora non sapete. Elon Musk compra TikTok. L'idea cinese per evitare il bando negli Stati Uniti. Sapete che TikTok è una piattaforma molto controversa, un po' in tutto il mondo, ma soprattutto negli Stati Uniti, e vi dico la verità, anche qua in Italia sarebbe ora di mettergli una stretta, perché è una specie di droga, soprattutto per i giovanissimi. I miei figli sono lì a continuare a cliccare, cioè sembrano veramente fuori di testa, e se non c'è Sammy Varin che ogni tanto dice "Uè, è finita, cambiamo", andrebbero avanti dalla mattina alla sera. Bene, questa è l'indiscrezione che compare su Repubblica e incredibilmente l'agenzia ANSA la mette addirittura in apertura. Senti qua, la Cina valuta la vendita di TikTok a Elon Musk per aggirare il bando negli Stati Uniti. Il piano è una delle opzioni che Pechino sta valutando mentre la Corte Suprema degli Stati Uniti decide se confermare o meno una legge che chiede alla società cinese di cedere le attività statunitensi di TikTok entro il 19 gennaio. Così è l'apertura dei siti. Vediamo se anche quello del Corriere parte da qua. No, preferisce stare sul data room del Gabanelli. All'Italia quanto ci è costata l'incapacità di manager politici, i conti dei miliardi bruciati dal 2000, e questa è una tragica verità che ben conosciamo. Poi si parla di tregua a Gaza, che forse è notizia più fantastica che campeggia, fantastica in senso che bella, non è fantasia, ci siamo davvero vicini. Sarebbe stupendo, ma soprattutto, signori, è la presenza di Trump che si avvicina sempre di più e che porta queste novità. Hanno FIFA di Trump e quindi smettono di fare guerra. Ricordate che in Medio Oriente Trump ha detto che se non venivano liberati gli ostaggi americani avrebbe scatenato l'inferno.
già da commentare se volete, 340-6709-659, vi voglio agili commentatori e intanto io mi tuffo sui quotidiani partendo oggi vorrei partire da quelli più regionali, più locali, che la raccontano giusta a volte, con anticipo rispetto a quelli nazionali. Allora, il Mattino di Napoli, ad esempio, che normalmente apre con sparatori, accoltellamenti, eccetera, c'ha una buona notizia. Il Mattino, Napoli, basta con i coltelli facili. Cambio di paradigma, la legalità, scatta il processo per direttissima nei confronti dei minori che girano armati. E questa è una notizia davvero fantastica, signori, anche perché a Napoli, e ormai anche qui a Milano, girare con il coltello in tasca è la normalità. Qui si usa più il macetino, c'è quello da borsetta anche, non scherziamo, però purtroppo ci si difende, bisogna difendersi. Subito sotto, sul Mattino di Napoli, la novità che riguarda il DDL sicurezza, che la Lega e il centrodestra cercano di anticipare in Parlamento, perché se fosse per il PD si affosserebbe tutto quanto, e no, poveri ladri, poveri immigrati, sicurezza, agenti più tutelati. Il governo punta allo schermo penale per le forze dell'ordine coinvolte nei disordini. Questo è il titolo principale del Mattino di Napoli, che ci sentiamo di segnalarvi proprio perché anticipa un po' quelli che saranno i titoli dei giornaloni. Anticipa completamente invece i giornaloni Italia Oggi, che apre in maniera diversa rispetto agli altri, raccontando di permessi di soggiorno facili, semplificata la stabilizzazione dei lavoratori stagionali extra UE. In caso di offerta di un contratto di lavoro dipendente resteranno fuori dai limiti di quote e click day. Interessante? Punto di domanda, lo chiedo a voi. E poi Musk è popolarissimo in Italia. In Fratelli d'Italia ha l'86% di gradimento, il 35% nel PD. Però, non l'avrei mai pensato, veramente. Nel diritto e rovescio, siamo su Italia Oggi. Ve lo leggo perché riassume un attimino quello che è successo nelle scorse settimane su un argomento ben preciso. Sembra il festival dell'ipocrisia, scrive Italia Oggi. La sera del 9 gennaio un comunicato della CGIL denuncia che l'INPS avrebbe aumentato in modo subdolo l'età pensionabile a partire dal 2027 con una modifica al software previsionale. Apriti cielo. In poche ore l'INPS viene sommersa di insulti e minacce da parte sia dell'opposizione sia della stessa maggioranza. In realtà, come spiegherà Italia Oggi, la CGIL ha preso una cantonata perché l'INPS ha solo fatto delle simulazioni che verrebbero modificate se l'aspettativa di vita non aumentasse come previsto. Semplici ipotesi. Per renderle operative serve un decreto del Ministero del Lavoro da pubblicarsi entro la fine del 2025, ma la polemica non si ferma. L'illusione di un paese dei balocchi dove si raccoglie ciò che non si è seminato è dura a morire, anche perché è coltivata con grande cura dai politici di opposizione e pure da qualcuno della maggioranza. Ale! Interessante il diritto e rovescio di quest'oggi su Italia Oggi, che riassume è quella che è la nostra Italia, lo sappiamo, e i giornaloni vanno dietro a questi odori che girano e che a volte, insomma, basta un po' di spray, ce ne sono tanti che ne usiamo anche qui in radio, si dà una disinfettata e tutto è più bello. Il buongiorno si sente dal Varin 7:39. Uè, da dove partiamo? Dai, parto dal quotidiano ai bacchettoni, vado con Avvenire, quotidiano di ispirazione cattolica. La bella notizia che avverrà tra poco è ostaggi da
liberare. Lo dice Biden, ma a quanto pare se li liberano non sarà merito di Biden. L'accordo è a un passo dalla firma. I nodi della zona cuscinetto e dei prigionieri da rilasciare. Ultime limature per la tregua a Gaza. Gli USA spingono, resta il no della destra israeliana. In Iran, appello dei 3 francesi in cella, siamo allo stremo. Rilasciata detenuta tedesca. Questo è il principale titolo di Avvenire, che però più in basso parla anche di un'altra titolazione che è inserita in tutti i quotidiani. È la galassia anarchica a minacciare la polizia. E attenzione, perché come dicevo ieri io, pissi pissi bau bau, la paura non è tanto per questi anarchici straccioni, sì, straccioni per modo di dire, perché poi li vedi l'ureloggi che hanno al polso, figli di papà straccioni, che fanno finta di essere tali. Non è tanto la paura di questa gentaglia, quanto la paura è dell'accordo che questa gentaglia sta prendendo con i Maranza. Già, con gli immigrati di seconda, terza generazione che hanno un astio, un'incazzatura verso il nostro paese, l'Occidente in generale, bella tosta, e si mettono d'accordo con questi per distruggere tutto quanto, per sputtanare lo Stato, partendo chiaramente dalla longa manus dello Stato, dalla polizia, dai carabinieri. Attenzione, perché questo è, ve lo dice il Semivarin che ha in mano la rassegna stampa quotidiana, e sono quelle sensazioni che mi arrivano dalla rassegna stampa senza a volte che nessuno osi urlarle. È la galassia anarchica a minacciare la polizia. Questo è comunque il titolo del quotidiano Avvenire. Fino a un mese fa il pretesto era Gaza, adesso tocca a Rami. Nonostante gli appelli della famiglia a non strumentalizzare, nelle piazze si cerca vendetta contro polizia e carabinieri. Sì, proprio vendetta. Avete sentito qualche intervista di qualche signorina immigrata? Parlava di vendetta contro polizia e carabinieri. I servizi segreti avvisano, la minaccia è concreta e segnalano la matrice anarchica. Le violenze riaccendono la battaglia sul DDL sicurezza. La maggioranza vuole accelerare l'iter al Senato, andando direttamente in aula. Venerdì studenti di nuovo in piazza. Chiaramente noi deficienti siamo qui a chiederci, sì, ma ok, perché la maggioranza vuole accelerare sul DDL sicurezza? E perché l'opposizione dice di no? Perché l'opposizione non ha fretta di sistemare la cosa? Punto di domanda. 340 6709 659, chiaramente aspetto i vostri WhatsApp per dirmi che cosa ne pensate. Intanto vado sul Corriere della Sera. In primo piano l'addio a Toscani, ha scosso un paese, morto nella notte di ieri, ma altrettanto importante la tregua a Gaza. Piano USA-Qatar, l'ora dell'accordo. Oggi Israele vota la bozza su cessate il fuoco e ostaggi. La spinta di Biden. Ma vuoi vedere che si piglia lui tutti gli onori? Oh, sono stato io, vedete che bravo presidente. E invece c'è dietro Trump che sta spingendo e che sta arrivando. Attesa la risposta di Hamas, e questa è forse la più bella notizia che potremmo mai dare. Una tregua, ma soprattutto se c'è la liberazione degli ostaggi, a questo punto magari la chiudiamo lì. Ci sono poi le notizie di cronaca che fanno pensare: se ammazzi qualcuno, ma non è detto che sei colpevole. L'esempio è quello che arriva ad esempio da Modena, ma non è l'unico. No all'ergastolo, le motivazioni un caso politico, uccise moglie e figliastra, la sentenza shock va capito.
Bufera sulla sentenza della Corte d'Assise di Modena che per un doppio femminicidio non ha comminato l'ergastolo, ma 30 anni, oddio, insomma, poiché ha ravvisato motivi umanamente comprensibili nelle motivazioni dell'assassinio. Assassinio sì, ma insomma dobbiamo capire. Frase che ha suscitato sdegno bipartisan della politica, e di elementi preoccupanti ha parlato la ministra della famiglia, Roccella. Altra situazione di tutt'altro tenore, però anche qui ammazzi qualcuno, non vieni punito, ne parla, oltre che chiaramente anche il Corriere all'interno, ma ne parla Massimo Gramellini in prima pagina nel suo Caffè, il suo posto nel mondo. Dopo che i giudici lo hanno assolto, Alex Cotoia ha detto che dovrà trovare il suo posto nel mondo. Ha compiuto un omicidio terribile e forse inevitabile. Ha ucciso il padre, violento e manipolatore, che tormentava i figli e infieriva sulla moglie. Certo, il numero impressionante di coltelli e di coltellate con cui lo ha fatto tradisce accanimento e rancore, ma i giudici devono averli ritenuti giustificati o comunque indotti nel contesto tragico e dal supplizio di un'adolescenza trascorsa inerme accanto a un mostro. Molto prima dei giudici lo avevano già assolto sua madre e suo fratello. C'è una foto che li ritrae mentre lo baciano in simultanea sulle guance. E anche per loro, soprattutto per loro, che Alex ha fatto quello che ha fatto, non è stata una vendetta la sua, è stato un sacrificio. Ha scelto di mettere a repentaglio il bene più prezioso, l'integrità della sua anima, per la salvezza della piccola comunità che riponeva in lui le sue speranze. Ci sono situazioni estreme, ha dolore a dirlo, in cui la legge dello Stato non riesce a garantire l'incolumità dei suoi protetti. Alex si è caricato sulle spalle il peso di una colpa immane, ma lo ha fatto per gli altri, per le persone a cui voleva bene. Il pensiero della loro gratitudine, cristallizzata per sempre in quella foto, servirà a rincuorarlo nelle notti in cui i fantasmi torneranno a visitarlo. Ha tolto una vita, ma per salvarne altre due non gliene resta da salvare che una, la sua. Così Massimo Gramellini, quest'oggi, il suo editoriale sul quotidiano Il Corriere, con il buongiorno. Sono le 7:46 minuti primi e che continui a guardare l'orologio? Sammy Varin, hai qualche appuntamento? No, non ho un cazzo da fare, so qua, non mi muovo assolutamente e non vedevo l'ora di leggervi la prima pagina del Fatto Quotidiano. Posso mi stiracchio con il Fatto Quotidiano, uno tiro fuori anche la lingua, non di più. Uno scudo agli agenti anche per gli omicidi. Vedi, abbiamo parlato di 2 omicidi che non sono stati puniti come si doveva, come qualcuno sperava. Uno scudo agli agenti anche per gli omicidi. Denuncia il Fatto Quotidiano parlando del DL sicurezza e del governo che dice non siano più indagati per atto dovuto. Siamo qui a raccogliere soldi ogni volta per pagargli gli avvocati a chi spara. Chiaramente sono tutti immigrati, no? Noi spariamo solo ai neri e siamo qui a raccogliere i soldi per pagargli l'avvocato a questa povera gente che appartiene ai corpi della polizia e dei carabinieri. Almeno facciamo a meno e gli mettiamo anche le body cam. Mamma mia, sai che non mi ricordo quanti anni è che lo diciamo su queste frequenze, ma 10 come minimo, body cam, la telecamerina sul casco, che cacchio ragazzi, paese di terzo mondo. No, sono quelli del PD che dicono la privacy, sono quelli che ti fanno le scenate anche per la telecamera montata, la telecamera di sicurezza messa ovunque, no? E noi dopo siamo spiati, come se non lo fossimo già ogni cagata che facciamo. Che parole oggi, come ti permetti? Procure aggirate. Mantovano prepara una norma che leva le indagini ai PM per darle ai PG e non fa riscrivere nel registro
le forze dell'ordine. Ok? Sappiatelo. La notizia sicuramente un po' meno bella, che parla comunque anche di guerra, sul Fatto Quotidiano è più in taglio alto. Guerra, la commissione annuncia aiuti per cibo e sanità, Kiev attacca l'ultimo gasdotto e l'Unione Europea le regala altri 148 milioni. Oh, come siamo buoni e francescani. Tu ci tagli il gas e noi ti diamo i nostri soldi. Dopo il sabotaggio del Nord Stream 1 e 2 e la chiusura del condotto sotto l'Ucraina, i russi intercettano droni sull'unica via che oggi trasporta il metano da est a ovest, il Turk Stream. Bene. Allegher. Con queste notizie allegre e spensierate molliamo molto volentieri il Fatto Quotidiano per andare sul giornale. Chiaramente potete richiedermi, se siete lì di corsa che state per spegnere perché alle 8 entrate in ufficio, richiedetemi pure il vostro quotidiano preferito facendo un WhatsApp al 340 6709 659, perché io ci vado subito, Vedi, non faccio in tempo a dirlo. Ok, va bene. Qualcuno da Roma mi richiede il Tempo. Va bene, anche perché il Tempo ha sempre una copertina divertente. Quest'oggi è intercettato il grande Silvio Berlusconi con scritto: meno male che Silvio non c'è. Dopo Sala, Mussolini e Musk, la sinistra si ributta sul CAV. Da Fratelli d'Italia alla Lega, tutti contro Report, Marina solo pattume mediatico. Se lo avete visto, chiaramente avete avuto questo tempo libero, fatemi sapere, perché in casa Varin non entra. Sul quotidiano Il Tempo, gli scontri di Roma e Bologna, compagni a mano armata, avete sentito bene? Compagni a mano armata, viaggio nelle sigle anarchiche. Ecco chi fomenta le piazze. Attenzione, noi siamo avanti. Attenzione, colleghi giornalisti professionisti, non soltanto le sigle anarchiche. Andiamo a guardare tra tutti questi maranza, tra tutte queste bande che si fanno chiamare baby gang e poi magari non fanno solo robe da baby, ma si alleano agli anarchici. Attenzione, questo è il problema del futuro, perché solo gli anarchici li conosciamo bene, sono i figli del papà. Questi invece sono i figli del barcone e hanno di che lamentarsi, mentre gli anarchici vivono tranquillamente perché tanto ci pensa papà, e questi hanno un odio perché non sono riusciti a fare quello che volevano. Noi gli abbiamo dato il permesso di soggiorno, magari anche li vogliamo fare italiani, certo, Forza Italia non vede l'ora, gli diamo una casa, diamo lavoro ai loro genitori, sì, e la pensione ai nonnetti, naturalmente, riavvicinamento familiare a go, ma loro volevano fare i rapper. Già, loro volevano fare i rapper e noi glielo abbiamo fatto fare, non sono diventati famosi grazie a noi e quindi sono incazzati e si alleano. Vedrete a Bradir, Mago, Sammy Varin, questi si alleano con gli anarchici. Attenzione, ma tant'è, e i quotidiani ancora non lo dicono, e lo dice Sammy Varin, sono un quotidiano vivente. La morte di Rami alimenta la violenza della galassia antagonista. Da Torino a Milano, passando per Bologna e Roma, dietro agli scontri di piazza si nascondono le frange dell'eversione. L'Isei di Fratelli d'Italia, il PD si dissocia dalle violenze perché connivente. Il Tempo di Osho fa ancora lo spiritoso. Sul nuovo codice della strada calano le vittime della strada, ma anche il consumo di vino. E al ristorante il signore dice al cameriere: mi può portare la carta delle acque, per favore? Beh, attenzione, insomma, secondo me è che è una cosa carina, provare tutte le acque minerali, questa è un po' più buona, questa meno buona, cioè, chiaro che insomma lo stiamo dicendo da anni, forse da decenni, è normale, signori, quando si esce a cena uno della compagnia non beve
È chiaro che se uscite a cena voi e la vostra fidanzata, ma è stupendo, la fate ubriacare, che diventate più allegre voi donne, no? Anche perché sta menata che poi lei sta lì a vedere quanto bevi, dà un fastidio. Io non bevo, bevi tu, e ci sta assolutamente benissimo. Ragazzi, è così, vogliamo ammazzarci. Tra le segnalazioni in prima pagina sul quotidiano Il Tempo, zitto 44, lo abbiamo già visto in rete, forse vi è apparso sul telefonino, ma ecco che appare anche sul quotidiano Il Tempo il decreto papale sugli irregolari. Papale, anche il Vaticano blinda i confini. Pene per i clandestini. Le minga la novità, già da parecchi anni ci sono queste leggi che dici cavolo, però le facesse d'Italia hanno inasprito ulteriormente le leggi per chi entra irregolarmente, clandestinamente in Vaticano, che uno dice ma che cavolo ci entra uno clandestinamente in Vaticano? Va a fare il prete? Gay, lesbiche, transessuali che arrivano dalla Tunisia entrano Scusatemi, sì, no, ho bisogno seriamente dello psicologo del PD, penso che c'è qualcuno del PD che mi può aiutare, grazie, so che ci siete, saluto i miei storici ascoltatori degli anni '80, ma tra questi ce ne sono anche molti che mi ascoltano per simpatia, ma che non hanno mai votato Lega né centrodestra, e giusto, mi procurate uno psicologo a basso prezzo, grazie, ne ho bisogno. Dove vado? Vado su Repubblica, dici Sammy Varin tradisce, 5 minuti alle 8 vado su Repubblica con la buona notizia, e allora lo leggo volentieri, il primo titolo di Repubblica: Gaza verso la tregua. Si sblocca la trattativa per il rilascio degli ostaggi israeliani e il cessate il fuoco nella striscia. I colloqui decisivi tra l'inviato di Trump Biden non c'entra nulla allora. Che cosa dice la Repubblica? L'inviato di Trump, il Mossad, e il primo ministro del Qatar Al-Thani hanno avuto questi colloqui decisivi. Però parlare è Biden. Biden dice intesa vicina. Attesa per Hamas, decide il fratello di Sinwar. L'accordo in 3 fasi per il cessate il fuoco a Gaza e la liberazione degli ostaggi sembra ormai vicino. Non è la prima volta che si respira ottimismo, ma questa volta è diverso. La trattativa viene condotta in prossimità del cambio di inquilino alla Casa Bianca. Joe Biden se ne va e pretende un risultato. Donald Trump entra e promette di scatenare l'inferno se i rapiti non saranno liberati immediatamente. La risposta di Hamas è affidata al fratello dell'ex leader Sinwar, fratello che noi salutiamo naturalmente. L'addio Oliviero Toscani, la rivoluzione dello sguardo. Chiaramente in queste ore sono arrivate decine e decine di WhatsApp su Oliviero Toscani, la sua figura, al 340 670 non so più neanche il numero, 340 6709 659. Un vostro pensiero chiaramente per chi non c'è più e diciamo non amava moltissimo, non moltissimo la Lega, il centrodestra, però insomma uno che ha sempre detto le cose che pensava. Chiaro che facendo il fotografo poteva anche starsene zitto, ma lui, oltre a fare bellissime fotografie che parlavano proprio da sole, e in più parlava pure. Siamo ancora su Repubblica, che svela in prima pagina il piano del governo, che non piace a quanto pare alla sinistra: uno scudo giudiziario per le forze di polizia. Oh sì, una legge per garantire la massima tutela ad agenti coinvolti in possibili reati durante il servizio, che eviti loro, di fronte a evidenti prove a discolpa, di finire iscritti nel registro degli indagati. Ecco il piano, secondo quanto riferiscono fonti qualificate, a cui lavorano in queste ore il Ministero della Giustizia e l'Ufficio Affari Giuridici della Presidenza del Consiglio. Che ne pensate? Gli amici piddini vorranno mettere il freno a mano a questa novità terrificante? 340 6709 659.
Molliamo Repubblica, faccio in tempo a leggervi ancora un titolo, dai, fammi godere. E andiamo sulla Stampa, la sorellina La Stampa, anche qui guerra a Gaza, l'ora della tregua. E ci piace, ma di spalla La Stampa prosegue perché aveva risvegliato la Fornero e tutti quanti della combricola e prosegue con il welfare. In pensione più tardi, l'Inps ha ragione e adesso il governo deve dire la verità. Ancora una volta si è persa l'occasione di raccontare la verità sulle pensioni. Negli scorsi giorni l'Inps ha rivisto a rialzo l'età di uscita dal mercato del lavoro e adesso chi chiamerà questa volta il quotidiano La Stampa? Ne abbiamo parlato prima. Restate lì perché? Perché tra pochissimo ritorno sulla Stampa, dici Sammy Varin, te le vai a cercare perché c'è il buongiorno di Mattia Feltri, bello già, che parla ancora una volta di Rami, no, del papà di Rami. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.
Avete visto? Cioè, è cominciata plim plom plan, stavamo già per dire io e Francesco, no, ma che sonno. E invece, ragazzi, la sorpresa della pianista Giuseppina Torre con la sua Breathless, pianista, compositrice siciliana di Vittoria Ragusa, da qualche anno naturalizzata milanese, porta il suo ultimo album The Choice in lungo e in largo in giro per l'Italia. Se amate il genere, andatela a cercare su Instagram. Giuseppina Torre, pianista e compositrice. Brava davvero, ma soprattutto, insomma, ci porta a un tipo di cultura musicale diverso da quello che gira sulle solite radiolone, e ricordiamo che questi sono artisti che hanno un'indipendenza fortissima, e sono artisti che se li scrivete, come ho fatto io più volte, ti rispondono. Addirittura la Giuseppina più volte ha registrato anche saluti per voi ascoltatori di Radio Libertà, e sono artisti a cui potete assistere. Certamente li dovete andare a cercare, magari non troverete la pubblicità in prima pagina sui quotidiani perché non hanno soldi da spendere per questo, ma poi quando li sentite dite: cavolo, ma come mai sulle radio importanti non viene mai trasmessa questa musica e mettono i soliti rapper maniaci sessuali? Bella domanda, signori, ed è una delle tante domande che vi faccio. Quante domande fai, Sammy Varin, a voi vecchi e nuovi ascoltatori che seguite la rassegna stampa alle 8:05 e che magari giustamente volete essere protagonisti? Se volete far parte anche voi di questa rassegna stampa, scrivete i vostri WhatsApp al 340 6709 659. Lo dico anche per i nuovi ascoltatori: 340 6709 659, e Sammy Varin legge la vostra meditazione. La sentite anche la sera tra le 20 e le 21 quando questa rassegna stampa va in replica. La riascoltate sul sito radiolibertà.net cliccando podcast. E se poi ci volete dare anche una mano con un sostegno economico abbonandovi alla nostra radio, bastano 5 euro, e grazie a tutti coloro che lo stanno facendo. Sempre dal sito radiolibertà.net, cliccando sostienici, abbonati, con 5 euro aiutate la vostra radio di controinformazione, e con questo naturalmente è una scelta che potete fare anche andando in posta, ancora più facile per chi è abituato tradizionalmente a pagare la bolletta in posta. Conto corrente postale 37671294, 37671294, intestato a Radio Libertà Milano. 5 euro per dire: Sammy Varin ci sono anch'io, anzi me lo potete scrivere nella causale, 5 euro per Sammy Varin ci sono anch'io. Bando alle ciance, ritorniamo ai quotidiani. Lo sto per fare perché c'è un bel buongiorno di Mattia Feltri quest'oggi sul quotidiano La Stampa, ve lo sto per leggere. Prima però doverosamente qualche WhatsApp. Buongiorno Sammy, buongiorno radioascoltatori di Radio Libertà. Sono Stefano, disgustato dai programmi di ieri che sono stati una vergogna nazionale. Invito carabinieri, polizia e guardia di finanza a fermarsi, fare un mese di vacanza, perché la nostra è una sinistra indegna. Mai mi sarei aspettato di vedere o sentire una cosa del genere. Noi nati negli anni 60, Berlinguer era nazionalista, brutti distruttori di sinistra, beccatevi questa rima. Ma cos'è successo ieri? Forse ce lo spiega meglio un Massimo Moletti, che lui già di natura gli piace essere piccante. Sentiamo un audio, abbiamo un WhatsApp sul cursore. Che dice Massimo Moletti? Pensiero del giorno. Sentiamo. Allora, io non lo so, ma la morte di Oliviero Toscani penso che rappresenti molto bene questo paese, un paese che sopravvaluta e incensa in maniera estrema alcune persone e disprezza quasi veramente al limite della decenza altre persone. Ecco, in questo momento abbiamo visto, in questo periodo,
ancora l'ennesimo servizio contro Berlusconi e questo grande incensamento da parte di questi facce da pappagallo di sinistra, di sti becamorti. Allora, Oliviero Toscani era uno che parlava a sproposito, infatti era stato anche condannato un bel po' di volte per eccessivi insulti. Era un fotografo punto e basta, famoso per le sue campagne veramente estreme, al limite veramente del buon gusto e dell'etica morale. È la dimostrazione lampante che l'Italia è un paese con una dittatura comunista. Insomma, se tu sei comunista puoi fare quel cazzo che vuoi, puoi dire quel cazzo che vuoi Chiaro, e chiaro. vieni incensato. Se non sei comunista, qualsiasi cosa che fai è reato. Ma poi Beh, viene il dubbio veramente. Bravo Massimo Moletti. E ogni tanto questo dubbio ci attanaglia. WhatsApp al 340-6709-659. Vediamo la probabile tregua a Gaza. Da verificare i contenuti. Biden cerca di accreditarsi l'eventuale successo? Falso, ma avanti così. Buongiorno Sammy, grazie del ritmo e dell'apertura agli ascoltatori della rassegna stampa. Ascoltateci, e lo dico naturalmente a chi è stanco della solita informazione, delle solite rassegne stampa paludate. No, qui non siamo nella palude, o se ci siamo sappiamo nuotare molto bene. Inviate il vostro messaggio al 340-6709-659, soprattutto voi nuovi ascoltatori stanchi delle solite radio che per caso girando nell'autoradio DAB avete trovato, siamo tutti in ordine alfabetico, Radio Libertà. Siamo diversi, siamo molto diversi e siamo anche senza soldi. Dici, c'è una correlazione forse. Ciao Sammy, sono preoccupato per il governo perché stanno usando di tutto per minarlo. In primis il caso Rami. Spero non ceda di 1 millimetro e approvi in fretta il decreto sicurezza. Ieri sera da Porro c'era chi sosteneva che anche se non ci fosse stato speronamento, l'operazione è comunque da condannare. Ma dove vive sta gente? Abbiamo visto, ragazzi, il consulente della sicurezza, un pezzo grosso qui a Milano, l'ex capo della polizia, chi è? Ha detto che bastava prendere il numero di targa. Io cado dalle nuvole, cado dal pero, cado. Buongiorno amico Sammy, rientrata adesso dalla camminata mattutina e la tua rassegna stampa mi dà il buongiorno, che onore. Sì, proprio un paese dei balocchi, io sento solo miasmi insopportabili. Io non sono stato, Graziella. Ancora WhatsApp al 340-6709-659, cito una frase di Oscar Wilde: certi uomini migliorano il mondo quando lo lasciano. Distinti saluti, Corrado da Treviso. Chissà chi si riferiva, Forse il fatto che siamo ancora qua tutt'oggi a parlare. Scherzo, naturalmente. Buongiorno Varin, ma chi pensa che il DDL sicurezza serve a qualcosa? È solo un illuso. Chi va per strada a fare violenza e vandalismo continuerà a farlo tranquillamente, anzi forse la rabbia crescerà. Comunque chi vivrà vedrà, scrive Francesco. Giusto, vedi, al contrario di quello che diceva il messaggio di prima. Però sai, se cominci a dare una mano anche alle forze di polizia che comincino un po' a sparacchiare qua e là per difendersi, of course, da una parte la sinistra, da quell'altra magari qualcun altro ci pensa un attimino, dice: oh, cazzo, questi possono sparare, hanno pure l'avvocato pagato. Dici no, quelli ormai non sparano più dopo quello che è successo con Rami, ma neanche stare a correre dietro alla moto che non si ferma all'alto là, chi va là? Ma per favore, revoca della cittadinanza e rimpatrio a chi commette reati senza se, senza ma. Bravo, questo che non si firma, però, caro mio, è tutto vero, è dentro nel DDL sicurezza, è una di quelle postille piccoline, piccolotte inserite da un movimento che si chiama Lega e che forse tu non voti o che molti non votano più. Ma guarda un po' la Lega cosa ha infilato dentro, che se fai il cattivo ti revochiamo la cittadinanza italiana, quella che ti aveva appena dato Forza Italia. Ale, oh!
Oh, silenzio, zitto, che c'è gente che dorme. Sammy Varin, Oliviero Toscani, mi spiace, ma prima o poi tutti lasciamo questa terra. Oh, sembra reclame dell'onoranze funebri. Negli anni '80 lavoravo a Radio Milano Caponord, c'era la pubblicità dell'Antoniana, onoranze funebri. Esiste ancora? Lo chiedo voi che mi seguite tra Cinisello e Sesto San Giovanni. Impossibile che non esista, perché è un settore che non conosce crisi, e c'era una pubblicità proprio che diceva: vi auguriamo felicità e lunga vita. Ma purtroppo la vita non è eterna e l'Antoniana fornisce un servizio. Era bellissima, ragazzi, con tutto il rispetto, che esista, che non esista più questa agenzia di pompe funebri, pompe per tutti, prima o poi tocca a tutti. Ragazzi, se fallisce Radio Libertà ti fai un'idea di cosa potrebbe fare Sammy Varin in futuro? Buongiorno. Riguardo ai preti sposati, ricordo che Gesù non lo era. Chissà perché per iniettare un veleno mortale il PD e non solo lo scudo penale ai medici lo ha approvato subito. Invece per gli agenti no. Mistero corruzione, scrive Marco. A me piace Radio Libertà perché è al di fuori del pensiero unico. Oh, Marco, è vero, siamo proprio al di fuori, ma completamente fuori. A volte me ne accorgo, risento la mia rassegna stampa, che cazzo è questo qua? Ah, sono io. Ma cosa sto dicendo? Perché io dico le cose, poi me ne dimentico. Come quella storia che ho detto che mi piacerebbe avere delle mutande come gadget di Radio Libertà. Oh, il Grimoldi, Marco Grimoldi, responsabile gadget, mi ha inventato le mutande, ragazzi. Ve le ho mostrate un giorno, adesso non ve le mostro più perché quasi mi vergogno, però sappiate che abbiamo la possibilità di prepararvi dei gadget mutandosi. Per il momento solo da uomo. E che uomo, con scritto libertà. Preferite davanti o dietro? Di dietro è un po' così, forse è meglio davanti. Per le donne ci stiamo pensando. Cosa scrive? Sempre ci chiamiamo Radio Libertà, cosa vuoi scrivere? Mutandine da donna di Radio Libertà. Vabbè, cosa c'entra con la rassegna stampa ciò che stai dicendo, Sammy Varin? Era per dire che io mi piace tergiversare, divagare, parliamo del tempo. Invece di leggere il fake quotidiano, brucialo, così ti scaldi in queste mattine sotto zero. No, sono democratico. L'unico e ultimo vero anarchico era Pinelli. Da lì in avanti solo criminali. Sì, è caduto poi, ma non stava bene, pare. Non è che il papà di Rami viene strumentalizzato dai buonisti di ogni levatura, scrive Marco. E allora andiamo subito a vedere, anche perché sto papà di Rami viene davvero incensato da tutti, ma anche dal sottoscritto Sammy Varin, ragazzi, e che io usi l'incenso, lo uso solo a casa mia quando faccio il fritto e viene un profumo, un mix micidiale, e tutti vorrebbero avere Rami come papà, o almeno tutti noi bianchi, mentre quelli neri, normalmente il loro papà è un po' diverso da Ieia, si chiama così il papà di Rami. Giuseppino non si poteva. Il buongiorno di Mattia Feltri oggi sul quotidiano La Stampa scrive proprio così. Una delle frasi più stupide dei nostri tempi è quella secondo cui la cittadinanza, gli immigrati, se la devono meritare. Sarebbe anche corretto, non fosse che a noi è toccata in sorte senza alcun merito, e sempre che sia buona una sorte da condividere con italiani di destra e sinistra con dotazioni intellettuali così pregevoli. Dopo gli scontri di piazza dell'ultimo fine settimana, dal Ministero dell'Interno si è ipotizzato un complotto di sinistra teso alla destabilizzazione del quadro politico, mentre il sindaco di Bologna ha ipotizzato un complotto di destra teso a raccogliere consenso spuntando sulla tensione. E succede in capo a settimane dalla Porte di Rami, seguito dai carabinieri a Milano, nelle quali la destra ha accusato la sinistra di essere contro le forze dell'ordine anche quando hanno ragione, e la sinistra ha accusato la destra di proteggere le forze dell'ordine anche quando hanno torto. Però la sinistra ha accusato la destra di essere contro gli immigrati anche quando hanno ragione, e la destra ha accusato la sinistra di proteggere gli immigrati anche quando hanno torto. Un quadro impeccabile, però in questo florilegio di intelligenze ha stonato Ieia.
il papà di Rami, l'unico che avrebbe il diritto di sragionare per dire che nessuno deve usare violenza in nome di suo figlio, che bisogna cercare giustizia e non vendetta, che ci penserà la magistratura a trovare la verità, che la ricerca della verità non contempla l'odio e che i carabinieri tutelano la nostra sicurezza anche se alcuni di loro sbagliano. Più che Yeia diventasse italiano, vorrei che gli italiani diventassero come Yeia. Questo l'editoriale molto ben pensante, sicuramente di Mattia Feltri. Quest'oggi buongiorno di Feltri sul quotidiano La Stampa. È chiaro, vorremmo essere tutti come Yeia, e però non lo caga assolutamente nessuno, nel senso che questi vanno avanti a fare casino, a rompere e a distruggere, e se veramente i figli del barcone si alleano con gli anarchici è veramente finita. Dove vado? Vado sul quotidiano La Verità, me lo avete richiesto, io eccolo qua, ve lo fornisco. Non si ferma l'escalation contro chi indossa una divisa. Assalto alle caserme dei carabinieri. Dopo le 2 di Torino è stata colpita con una Molotov, quella di Borgo San Lorenzo nel Mugello. Nelle sommosse di Roma e Bologna una ventina di feriti tra le forze dell'ordine. Il pretesto è la morte di Rami a Milano. E ora il fronte della tensione si sposta negli Atenei. Sono previste manifestazioni anche lì. La notizia più terribile, però, La Verità la mette in grosso in centropagina. E chi è questo qua? Avete capito bene, io ieri rifiutavo questa cosa, pensavo fosse un suo omonimo a iniziare a scrivere su Repubblica, invece è proprio lui. Gentiloni trova lavoro a Repubblica. Più censura per tutti, a partire da Musk. E ti immagini, poi se adesso si compra TikTok, guarda, beh, non riesco neanche a pensarlo, e però Gentiloni apparirà molto spesso su Repubblica. C'è di buono, poteva andare peggio, ragazzi, finché su Repubblica la Sallè. Indagini sulle morti improvvise tra i giovani, ne parla solo il quotidiano La Verità, si parla chiaramente degli effetti avversi del vaccino. La regione Toscana si accorge di un fenomeno più volte denunciato dalla Verità, anche attraverso interviste a medici legali. Molti rilevavano l'impennata a seguito della campagna di vaccinazione mRNA. Ok? Sul quotidiano La Verità, una legge per creare una polizza a tutela degli agenti, il Colle tace ancora. Più di un giornale ha notato questa cosa, che quando ci sono gli studenti che fanno le manifestazioni non organizzate, che vogliono arrivare nelle zone rosse, e la polizia Mattarella, che frase strana, un termine strano, Mattarella si fa sentire. In altre situazioni che si sono verificate ultimamente, sarà impegnato? Non si sa. Il Presidente della Repubblica non c'è. Quelle frasi di fuoco, PD ambiguo sulle violenze, è la solita doppia morale. A parlarcene sulla Verità oggi è Francesco Borgonovo. L'assurda vicenda delle cartelle inviate a chi ha pagato nei termini prescritti. Per il fisco hai torto pure quando hai ragione. Un commercialista veronese versa le imposte in extremis, ma nei termini le entrate gli mandano una cartella e spiegano che è un professionista, avrebbe dovuto conoscere i tempi tecnici per gli F24, quindi doveva attivarsi prima. È successo a metà 2024, il duello continua adesso sulle spese legali. Infine, sul quotidiano La Verità, Toscani, il fotografo geniale e fazioso che difese Benetton persino per il crollo del ponte. Giorgio Gandola ricorda questo personaggio irritante, per qualcuno, un indiscutibile talento artistico, un fiuto anticipatore sui tempi, a braccetto con l'inossidabile capacità di attovagliarsi con il potere di turno, segnatamente quello progressista.
Oliviero Toscani lascia in eredità entrambi i lati della medaglia. Così lo ricorda oggi il quotidiano La Verità. Saltato qualcosa, sai quando hai la sensazione di aver saltato qualcosa tra i giornaloni del giorno? È vero, hai questa il giornale, cavolo, grazie a Luca che me lo ricorda. Il quotidiano, il giornale, importantissimo, soprattutto perché il titolo d'apertura è veramente bello. Gaza, miracolo Trump. Cessate il fuoco a un passo, atteso il via libera palestinese, decisivo il pressing USA, Biden, accordo quasi fatto. Ma che bravo Biden, tutto merito suo. Hamas chiede il corpo di Sinwar, l'intesa per lo stop ai combattimenti a Gaza sta per essere raggiunta, parola di Joe Biden. Aleo! Il merito è tuttavia condiviso con Donald Trump, come ha sottolineato il consigliere per la sicurezza nazionale Sullivan. What's a kiss? C'era, No, vabbè. Ancora fango su Berlusconi in centropagina. Marina sfida Report nel nome del padre e del figlio e del padre, basta. La figlia del cavaliere contro il pattume mediatico giudiziario del programma Rai. Marina Berlusconi sfida e smentisce Report sui rapporti di Silvio Berlusconi con Marcello Dell'Utri e la presunta implicazione di Cosa Nostra nell'ascesa al potere, sia imprenditoriale che politico, del cavaliere. Accuse sconnesse e illogiche. Un repertorio di false notizie usate già altre volte. Pattume mediatico. Il tentativo di Report è screditare l'operato Berlusconi disegnando collegamenti con la mafia già smentiti dagli inquirenti. Forza Italia intanto chiede l'intervento dei vertici Rai. Sigfrido Ranucci, quello simpatico, replica parlando di un'inchiesta rigorosa seguita da 1,5 milioni di spettatori. Sì, tutti gli elettori del PD. Taglio altissimo sul giornale: per i giudici uccidere la moglie è umanamente comprensibile. E poi ancora: ammazzò il padre violento, assolto, ora vado avanti con la mia vita. Scendiamo più in basso e naturalmente di spalla abbiamo le violenze di sabato, nodo sicurezza, il governo pensa a uno scudo per gli agenti, facciamo scudo con lo scudo, ma dentro in questo DL sicurezza ci sono altre cosettine di cui pissi Bau Bau, Sammy Varin vi sta accennando, come il fatto di poter rimandare a casa chi si macchia di gravi reati perché perde la cittadinanza italiana, di poter mandare in galera le zingarelle sempre col pancione. Ma ci mancherebbe altro, ma mica in galera le mandiamo, no, nelle comunità protette, ci mancherebbe, però non vanno più in giro a rubare. Stracciamento di vesti da parte del PD e non ce la fanno passare questa, ci fanno affondare nella commissione. Adesso abbiamo deciso, basta commissione, portiamo in aula, e si sono incazzati come bisce. Intervista a Luca Ricolfi oggi sul quotidiano Il Giornale. Clima d'odio, certa sinistra non democratica. Questo ed altro sul quotidiano Il Giornale. Chiedo scusa, ma il raspino del Pidino arriva e bisogna. Io ho chiesto, lo psicologo del PD non me lo date, almeno datemi uno sciroppino. C'era un certo tempo lo sciroppino del dottor Varino, stavo pubblicizzando anche quello circa 30, 35, 40 anni fa in radio, ma lasciamo stare questi ricordi. Qualcuno di voi forse ha questi meme, adesso si chiamano così, i meme. Vado avanti, manca ancora tra i giornaloni, ma è un complimento ragazzi, quelli importanti per noi lo sono davvero questi, il quotidiano Libero. È chiaro, il quotidiano Libero, faccio in tempo a leggere la prima pagina prima della pausa. La rabbia dei poliziotti, vogliono ammazzarci. Un agente coinvolto negli scontri dei cortei pro Rami racconta: è una guerra, ho visto la morte in faccia, mai avuta tanta paura. Abbiamo viste queste scene, i poliziotti con lo scudo e le mazzate che questi dei centri sociali gli danno. Roma,
Torino, Genova, Trento, la mappa delle versioni rossa. Poi abbiamo scoperto che qualcuno di questi che fanno casino, e ti parlo dei figli del barcone, lo abbiamo rimpatriato, soprattutto già quelli che hanno fatto casino a Busto Arsizio in provincia di Varese. Mi fa piacere, bene, bene, li abbiamo rimandati indietro, ma queste cose fanno poca notizia, bisognerebbe amplificarle un po' di più, metterle in prima pagina, caro Libero, che invece mette in prima pagina l'appello del sindaco Lepore ai manifestanti violenti. Sfasciano Bologna e lui li invita in comune. Tan da da da. L'editoriale di Mario Secchi, l'arrivo di Trump e l'Europa ferma nel porto delle nebbie. Ma ancora più sotto, effetto Cecilia Sala, i sondaggi premiano il centrodestra. Boom di consensi per il governo. Dati U-Trend, in un mese le valutazioni positive sull'esecutivo crescono di 9 punti. Wow! E aspettiamo naturalmente gli altri dati, quelli che ci forniranno gli amici di Repubblica. Chissà, mamma mia, quanto appiccicherà il quotidiano nei prossimi giorni. La nuova firma di Repubblica non è sfuggita al Libero. Daniele Capezzone ci ricorda che Gentiloni ha già trovato un altro lavoro. E poi l'inchiesta contro Silvio, Marina furiosa con Report, è pattume. Ma qua ci fermiamo, certamente c'è la pausa delle 8:30, c'è la canzone indipendente e poi Sammy Varin ritorna naturalmente con i vostri messaggi. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Il vortice ciclonico è ancora in azione sulle nostre regioni meridionali. Temperature massime in leggero aumento. Nella prima parte della giornata Italia divisa sostanzialmente in due, con il sud interessato da precipitazioni frequenti, localmente di moderata intensità. Molto nuvoloso, ma in genere asciutto sul medio Adriatico, soleggiato al nord. Nel pomeriggio saranno poche le variazioni, anche se non sono da escludere i nubifragi sulle coste calabresi ioniche. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza. Per tutti i dettagli consultate la nostra app. Una buona giornata. Da Alessandra Tropiano. Avete ascoltato le previsioni del giorno. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Un saluto cari amiche, cari amici, cari ascoltatori di Radio Libertà da Alberto Acerbis. Allora, in questo periodo uno dei prodotti più richiesti che abbiamo è la nostra soluzione alla bava di lumaca, il nostro integratore alimentare Bronco Free. Bronco Free non è un prodotto industriale, non contiene il lattosio, il glutine, il saccarosio, gli OGM e i coloranti. Ma che cos'è Bronco Free? Bronco Free è un integratore alimentare che serve per calmare la tosse grassa, la tosse secca, fluidificare il catarro per facilitare l'espettorazione. La presenza del timo, della verbena, dell'altea, del papavero fanno di Bronco Free un prodotto straordinario. Ricordo, ve lo dico subito per evitare problemi, che non è un prodotto industriale, quindi non è che uno ce l'ha dando un calcio alla siepe, ok? Escono fuori già fatti. Nel Bronco Free la presenza importante della bava di lumaca, del mucopolisaccaride e tutti i suoi principi attivi, che ormai si sa da anni le proprietà straordinarie del mucopolisaccaride. I principi attivi servono per calmare la tosse, ma in modo particolare per fluidificare il catarro e facilitare l'espettorazione. Si prende prima di coricarsi o al bisogno. Lo possono prendere tutti, ricordo è un prodotto naturale, un successo che ormai noi abbiamo testimoniato da 18 anni. Però state attenti bene all'offerta, questo è il momento per ordinarlo. 3 flaconi di Bronco Free a casa vostra, il trasporto non lo pagate, dicendo io ascolto Radio Libertà, 59 euro. 59 euro. E se chiamate adesso lo 030 68 40 408 con i 3 flaconi di Bronco Free, un bellissimo e utilissimo regalo per voi. Quindi chiamate adesso subito 030
68 44 08, oppure visitate lecatier.it. Ciao! Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Ciao a tutti amici di Radio Libertà, io sono Ugo Mazzei e oggi sono qui per presentarvi un brano, un singolo estratto dal nostro album The Bridge, scritto a quattro mani insieme al mio amico Massimo Schiavon. Il brano si intitola Come un film ed è uno swing a tutto tondo, suonato con tutti i crismi dello swing e da musicisti americani. Buon ascolto a tutti gli amici di Radio Libertà da Ugo Mazzei e Massimo Schiavon. Questa è la musica che ci piace, che raramente gira sugli altri canali, come un film, ma c'è proprio di mezzo la colonna sonora di un film. Loro sono Massimo Schiavon, che arriva da Laigueglia, in provincia di Savona, Ligure, e il cantautore siciliano Ugo Mazzei, quindi Schiavon Mazzei. Un viaggio alla radice della musica swing tra sogno e realtà. Prossimamente li intervistiamo, vi va? Intanto potete cercare questo pezzo sugli store digitali e anche su YouTube, Come un film, Massimo Schiavon e Ugo Mazzei. Complimenti e complimenti agli artisti, grazie soprattutto che ogni tanto ci mandate anche i vostri saluti, che scelgono di farsi trasmettere dalla nostra radio. Ogni mezz'ora Sammy Varin manda in onda esclusivamente artisti sconosciuti. Se siete famosi non avete bisogno di me.
8:38, il buongiorno si sente dal Varin, certo, sono io, Sammy Varin, questa è la mia, anzi la vostra rassegna stampa, cerchiamo di capire dove va il mondo attraverso i titoli e gli approfondimenti dei quotidiani oggi in edicola, partendo poi dalle vostre meditazioni, dai vostri pensieri, quelli che mi state inviando in tantissimi, stanno arrivando al 340 6709 659. Ricordate che dopo le 9 apriamo anche le linee, quindi se qualcuno vuole parlare con me potete già iniziare a memorizzare sul vostro telefonino il numero per la diretta 02 92 94 7222. Buongiorno Sammy, ma certo che i piddini hanno paura che finalmente si possano difendere le forze dell'ordine, altrimenti come faranno a dire ai loro coccolini che possono issare a far casino senza rischiare niente? Però tranquilli, perché pare che all'orizzonte ci sia già Sergio che frigna. Sergio, chi sarà mai questo Sergio? Oh, per il momento zitto, non disturbare il can che il Sergio che dorme, con ossequi presidente, naturalmente si scherza, però certamente sì, aveva già qualcosa da dire prima su questo DDL sicurezza, forse anche per questo che i piddini volevano affossarlo. Sentir da questa radio lisciare il pelo a un miserabile che ci ha vomitato addosso di tutto, mi viene proprio da pensare che siamo dei coglioni. Ambrogio, noi che lisciamo il pelo, noi siamo glabri, assolutamente. No, ci mancherebbe, leggiamo quello che si scrive sui quotidiani e oggi sì, è vero, tutti i quotidiani lisciano il pelo al famoso fotografo, dicendo però che aveva anche un carattere di merda, o che comunque, questo l'ho detto io, fotografo, doveva limitarsi a fare il fotografo, e invece parlava anche, era un fotografo parlante. Ciao Sammy, quando i sodomizzati italici, questo è il secessionista, si renderanno conto che stanno mantenendo i sodomiti italici, sarà sempre troppo tardi. Ormai l'italico Stato è morto e non prenderne atto è da cefali pro agonia. Ciao Fiuman, Luca da Brescia. Grazie Luca, sempre il tuo pensiero è importante. Mi riferivo al fotografo delle comunioni. Il fotografo delle comunioni. Corrado che puntualizza quando mi ha scritto certi uomini migliorano il mondo quando lo lasciano, ma il fotografo delle comunioni? Ma io mi ricordo la comunione dei miei figli, ha fatto delle bellissime foto, non so come si chiamasse, ma era bravo quello della comunione. Antonia, visto che polizia e carabinieri non possono manifestare, le mogli e i figli sì, manifestazioni davanti ai vari giornali che mettono in pericolo la vita dei propri cari. Interessante. Varin riesce a rendere incomprensibili notizie stupide, forse non è un male. È un messaggio veramente criptico, me lo spiega? Varin riesce a rendere incomprensibili notizie stupide, forse non è un male. Qui ci vuole davvero lo psicologo del PD, ragazzi miei, e se ce n'è qualcuno in ascolto, mi tramuti in verità questo messaggio che io non capisco. Grazie comunque a chi ci sta scrivendo. La miseria, mamma mia, arrivano anche i messaggi da psicologo. Dopo vado a leggere, adesso devo addentrarmi nei quotidiani, anche perché forse non lo sapete, ma all'interno del sito radiolibertà.net, la nostra radio è una radio, ma è anche televisione, ma è anche un sito internet di controinformazione. Su questo sito radiolibertà.net trovate tanti argomenti, quelli che non vengono trattati sugli altri giornali, tante motivazioni per pensarla in modo diverso. Ci sono i messaggi di tante menti che non riescono a salire sui carri, quelli dei quotidianoni, e allora li ospitiamo noi, e ci sono veramente meditazioni interessanti, tra cui i giornali di Sammy Varin, secondo Sammy Varin, e quindi 3 paginate di giornali che secondo me meritano l'attenzione.
Da cosa partiamo quest'oggi? Allora, sicuramente nella cronaca merita attenzione la duplice notizia che viene trattata su gran parte dei quotidiani quest'oggi. Ad esempio, vediamo come la tratta il quotidiano Il Corriere, pagina 18, uccise la moglie e la figlia di lei, secondo i giudici va capito. Niente ergastolo. Ora, la notizia fa scalpore, certamente non gli hanno dato l'ergastolo a questo qua, ma gli hanno dato 30 anni. Insomma, adesso non facciamo i gnigniri, ma comunque l'ergastolo, anche se ti becchi l'ergastolo, poi non te lo fai mai, e 30 anni sono 30 anni. Lo umiliavano. Agì per motivi umanamente comprensibili. Abbiamo incensurato a 70 anni, arrivato incensurato a 70 anni, non avrebbe mai perpetrato delitti di così rilevante gravità se non spinto dalle nefaste dinamiche familiari che si erano col tempo innescate. E ancora, la situazione che si era creata nell'ambito familiare lo ha indotto al tragico gesto, compiuto per motivi umanamente comprensibili. Questi virgolettati sono i passaggi scritti nella sentenza a carico di Salvatore Montefusco, oggi 72 anni, imprenditore edile che il 13 giugno 2022 a Castelfranco Emilia, Modena, imbracciò un fucile e uccise davanti al figlio minorenne prima la moglie Gabriela Tandafir, 47 anni, e poi la figlia di lei, Renata, di 22. Per il doppio femminicidio Montefusco è stato condannato il 9 ottobre in primo grado a 30 anni di reclusione, niente ergastolo. E pare che nelle motivazioni ci sia anche scritto che abbia agito in un impeto di ira, sparando alla testa, non ha voluto provocare ulteriori sofferenze. Ah beh, allora, questo è il primo nodo che vi metto sul tavolino. Un altro nodo, questa è una notizia pazzesca che arriva da Latina. Patricia sbranata da 5 cani in piena notte, sognava di fare la cantante, azzannata da un branco di cani e morta per le gravi ferite all'ospedale Santa Maria Goretti di Latina. La vittima, una 29enne di origini nigeriane, ex barista in un locale della zona, madre di un bambino di 5 anni che nella notte tra domenica e ieri intorno alle 3:30 si trovava nel giardino di una casa semi-abbandonata in via Piccarello, alla periferia del capoluogo pontino, di proprietà di un suo vecchio amico. Cosa facesse lì non è chiaro, le indagini puntano anche ad accertare il contesto in cui è avvenuta la tragedia. Chiaro che vai alle 3 di notte in un posto semi-abbandonato, però insomma... Non è finita certamente. Altra notizia di cronaca che vi metto sul tavolo, siamo sempre sul quotidiano Il Corriere. Accoltellò a morte il padre violento, Alex assolto nel nuovo appello. Torino, il delitto nel 2020 mentre l'uomo aggrediva la madre. La corte dice legittima difesa. Anche qui voglio un vostro parere, perché qui parliamo di gente che ha ammazzato qualcuno, ma non è colpevole o non è così tanto colpevole. Tu dici sì, ma guarda, c'è anche quel carabiniere, poliziotto, cos'era, che ha sparato all'immigrato che non si è fermato, dicendogliele guarda, vuoi morire, fermati, e quello avanzava con il coltello. Cosa sta succedendo in questa strana società? L'intervista a questo ragazzo, Alex Cotoia: sono stati anni difficili, ora posso pensare al futuro, vorrei tornare a studiare. Restare nella casa dove ho ucciso mio padre fa parte del mio percorso psicologico. La terapia mi aiuta, ho fatto pace con gli incubi. Desidero vivere la mia quotidianità con serenità, pensare alla mia ragazza, alla famiglia e poi agli hobby, al volontariato e all'Inter. Ricordiamo, il 30 aprile 2020 a Collegno, Torino, Alex Pompa, allora 18enne, uccise il padre Giuseppe con 34 coltellate per difendere
della madre durante un'ennesima aggressione domestica. Nel novembre 2021 la Corte d'Assise di Torino lo assolse riconoscendo la legittima difesa. Poi nel dicembre 23 la Corte d'Appello condannò Alex, che nel frattempo aveva preso il cognome della madre, Cotoia, a 6 anni, 2 mesi e 20 giorni per omicidio volontario, ma la Cassazione annullò questa sentenza ordinando un nuovo processo d'appello. Ieri Alex nell'appello bis è stato assolto. La Corte ha confermato la legittima difesa. Così sul Corriere della Sera, che noi molliamo perché olè, sul quotidiano Il Giornale una notizia che non dice nessuno. A pagina 8 cosa dice il quotidiano Il Giornale? Spunta la nuova moschea. Sì, non lo sapevate? Che giornale leggete, scusate? Il Nodo Islam spunta una nuova moschea a Milano. È a San Siro, dove non sono previsti luoghi di culto. Quell'ente islamico dilaga. Una moschea a San Siro. Spunta la nuova moschea. Un nuovo centro islamico sta spuntando a Milano improvvisamente in un momento delicato, in un quartiere critico, nell'ambito di un disegno che pare andare molto oltre i confini della città. Sì, anche perché chi lo sapeva e chi l'aveva mai detto? Noi sapevamo che c'era in arrivo una grande moschea, una sola moschea, proprio dove abbiamo la sede noi della Lega. Ce l'andiamo a cercare a volte, in via Esterle, zona via Padova, estremità opposta della città. È qui che hanno in mente di fare una grande moschea, una bella moschea. Qui mi fermo però e vi ho messo un po' di curiosità, e il Semivarin serve a questo, che magari alzate il culo dal divano, uscite di casa, fate una passeggiata e andate a conoscere il vostro edicolante. Sono un giornalaio anch'io, certo, no, scherzi a parte, ogni tanto un po' di carta in casa serve, e nello stesso tempo magari leggete qualcosa che vi mena via. Sempre sul quotidiano Il Giornale, quindi, certamente no, sempre un corno, non c'è più nient'altro che vi segnalo, e parto dal quotidiano Il Tempo, perché Il Tempo la vede giusta. Rami solo un pretesto, ogni occasione è buona ai criminali di sinistra per seminare terrore. Intervista al senatore di Fratelli d'Italia Marco Lisei, relatore del DDL sicurezza. Il PD non si dissocia dalle violenze perché è connivente. È in arrivo il decreto sicurezza, ragazzi. Sì, ci vorranno ancora mesi e sicuramente, vedrai, adesso si rialzerà il Presidente della Repubblica, si è svegliato Mattarella. Chi garantisce la sicurezza? Subito sotto la Lega lancia il patrocinio gratuito per le forze dell'ordine indagate. Il capo della polizia Vittorio Pisani scrive agli agenti: grazie per la vostra compostezza ed equilibrio. Ragazzi, notizie che trovate sul quotidiano Il Tempo, così come la trovate solo qua a pagina 7 questa notizia: pugno duro contro gli intrusi, il Vaticano blinda i confini, pene severe e multe salate per i clandestini. Guarda che questa è una favola di cui parliamo da decenni, e ogni volta che la diciamo si avvera. Sì, è vero. Tu dici: ma com'è possibile? Ma chi vuole che entri in Vaticano? Non si sa. Qualcuno che vuole andare a fare il prete c'è sempre. Segretamente arrivano anche dall'Uganda. Firmato il decreto pontificio per fermare gli ingressi illegali, e per i recidivi viene previsto anche il divieto di accesso. Interviene Vannacci, Papa per l'accoglienza, ma poi chiude la frontiera. C'è una motivazione a tutto ciò? Sì, sussiste l'urgente necessità di prevedere adeguate sanzioni per le violazioni al regime di accesso. Il Vaticano rispolvera i principi di sovranità nazionale e difesa dei confini, scrive quest'oggi Gaetano Mineo sul Tempo. 2 concetti strettamente collegati e che stanno molto a cuore, tra l'altro, al governo Meloni. D'altronde,
senza la difesa dei confini, la sovranità nazionale può essere compromessa da minacce esterne. Allo stesso tempo, la sovranità nazionale fornisce la base giuridica e morale per difendere quei confini. Così ha fatto il Vaticano, varando un decreto che blinda i confini del più piccolo Stato del mondo, sia per superficie che per popolazione. È chiaro che è una cosettina carina da leggere, secondo me. Procuratevelo. Il Tempo di Roma lo vendono un po' dappertutto, ma a volte bisogna insistere con l'edicolante. Da qui l'affondo di un tale Roberto Vannacci. Lo conoscete? Il Papa blinda il Vaticano, puntella l'eurodeputato della Lega. Fino a 4 anni di carcere e 25.000 euro di multa per ingressi illegali. Cioè, pensa se li mettessimo noi, ragazzi, in contrasto con l'appello all'accoglienza dei migranti. Il generale Vannacci fa riferimento proprio all'articolo 1 del decreto che parla di ingresso illecito con violenza o inganno. Come riporta la stessa norma, si considera verificatosi con inganno l'ingresso avvenuto con elusione fraudolenta dei sistemi di sicurezza e di protezione dello Stato, ovvero sottraendosi ai controlli di frontiera. E qui ci fermiamo, ma penso di avervi messo anche qui abbastanza curiosità. Che ne dite? Che ne dite? Sì! E vi ricordo anche sul quotidiano Il Tempo un bell'articolo che fa un po' il punto, che riguarda soprattutto i nostri giovani sulla droga del momento negli Stati Uniti, ma è arrivato ormai anche qua in Italia, il fentanyl. Viaggio nelle città USA devastate dalla droga. Trump lancia una guerra contro il veleno, se ne dice a pagina 12. Pericolo oltreoceano, l'Italia punto strategico per lo sbarco in Europa, rischiamo di essere travolti. Il direttore generale della cooperativa San Bernardo, bisogna intervenire subito nelle scuole e con le famiglie. L'intervista a un ex drogato: ho smesso quando ho capito che ero un fallito. Rodriguez ora aiuta gli emarginati. Quest'oggi il quotidiano Il Tempo è pieno di queste segnalazioni importantissime, ma io vado su Repubblica. Sei impazzito Sammy Varin? Sì, voglio soffrire? No, perché c'è una bella notizia: Gaza verso la tregua, ma all'interno di Repubblica a pagina 4 i 33 da rilasciare, chi è vivo e chi no. Parliamo degli ostaggi, chiaramente, che devono essere rilasciati da Hamas, altrimenti il nuovo presidente americano Trump farà l'inferno. La domanda tormenta Israele, quindi chi sarà vivo e chi no. Ma Repubblica, pagina 4, ci vede lontano e porta un po' sfiga. Qui Gaza, la pace spaventa quanto la guerra. Non si sente più niente. Perché non parla più nessuno? La pace spaventa quanto la guerra. Ah, perché vi state toccando, dici? Tocca qui, tocca là. No, ma va bene. Autoerotismo al mattino, ci pensa Sammy Varino. La pace spaventa quanto la guerra, scrive Repubblica quest'oggi, perché scatenerà il dolore represso. Altra toccatina. Però Rita Barod, secondo me, ci azzecca, ed è quello che vede Mago Varin, ma ve lo dico da mesi, da anni, ragazzi. Occhio al pizzaiolo, occhio al kebabbaro, perché questi non perdono memoria, non sono come noi italiani, così era successo, questi si ricordano e prima o poi la loro incazzatura, perché abbiamo ammazzato tutti i figli di Hamas, ma soprattutto anche tante persone che non avevano fatto assolutamente nulla, in qualche modo si risveglierà. Quindi Repubblica porta sfiga, perché non siamo ancora a questo punto della pace, eccetera, eccetera, però comincia a vederci abbastanza bene. La pace spaventa quanto la guerra, perché scatenerà
il dolore represso. Per la verità, nell'articolo si parla naturalmente di questi poveri palestinesi che adesso non si bombarda più, si guardano intorno e dicono: e adesso che faccio? Per cui altro pericolo. E dove andranno, secondo voi? Punto di domanda. E qui mi fermo perché giustamente ognuno può pensarla come gli pare, ma vi ho messo anche quest'oggi la pulce varignana nell'orecchio. Dove sono? Ancora su Repubblica? Eh sì, perché anche sul quotidiano di sinistra si parla di sicurezza e la paura dello scudo del governo. Più difficile indagare gli agenti. Piano del Ministero della Giustizia di Palazzo Chigi dopo le aggressioni di Roma e Bologna. L'obiettivo è quello di tutelare le forze dell'ordine dall'apertura automatica di inchieste della magistratura per ipotesi di reato a loro carico. E meno male che non dicono niente sul resto, perché ancora non lo sanno. La sorpresina che la Lega vuole inserirci dentro. Scontri ai cortei per Rami, 60 gli identificati, ma soprattutto bada ben, a pagina 7 del quotidiano Repubblica, Giuliano Foschini intervista Minniti, il ministro dell'interno che il PD ha cacciato. Non si trasformi la paura in odio, con la gesticola in maniera, io lo amo Minniti veramente, tu quando gesticola tutto, non si trasformi la paura in odio. Inasprire le pene è inutile, chiaro, è comunque del PD. Gli attacchi alle forze di polizia, così come quello alla sinagoga di Bologna, sono inaccettabili e ingiustificabili. In una democrazia deve esserci libertà di espressione anche per le posizioni più radicali. C'è un limite invalicabile che è la violenza. E che si deve fare quindi? Occorre aprire una nuova stagione di patti per la sicurezza che consenta allo Stato e ai sindaci di lavorare insieme. Hai capito? È il solito linguaggio piddino che dice tutto, dice niente. Anche perché quando ci vai a parlare poi col sindaco comincia a dire no, l'esercito, no, lì ci sta male, no, la polizia, no, no, dopo, no, le telecamere, la privacy. Vado a vomitare. Intanto c'è la pausa delle ore 9. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.
Che ci rimani ascoltando questa canzone che sembra la solita canzone d'amore, no? Dice cuore, amore. No, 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 è particolare. Restami vicino di Rebecca Magrini. Non è dedicata al solito ragazzo, ma è dedicata al papà di Rebic. Ce lo spiega meglio direttamente lei, ci ha mandato un audio, sentiamolo. Ciao a tutti ragazzi, mi presento, sono Rebic e innanzitutto vorrei ringraziare Radio Libertà che mi ha dato la possibilità di essere all'interno del loro format, quindi grazie mille. Approfitto per spendere 2 parole sul mio nuovo brano che potete trovare su YouTube, sul mio canale che si chiama Rebic. Il brano è intitolato Restami vicino e per la prima volta ho deciso di staccarmi un po' dal genere che, diciamo, faccio abitualmente e fare una cosa un po' più sentimentale, una cosa un po' più intima e quindi ho dedicato questo testo, questo pezzo a mio papà, che è un pilastro fondamentale della mia vita. Diciamo che ho scritto la canzone in un momento veramente, veramente, un po' in cui ero un po' persa, in cui mi mancavano moltissimo i miei genitori, che saluto entrambi, e mi sono trasferita da 2 anni a Milano e niente, una sera appunto avevo questa particolare nostalgia e ho deciso di scrivere questo pezzo dedicandolo a mio papà con parole che io in 25 anni non sono mai riuscita a dirgli. Per la prima volta gliel'ho potuto dedicare al suo 60° compleanno ed è stata anche la prima volta in cui l'ho visto piangere e è stato veramente, veramente difficile, forse una delle esibizioni più difficili, diciamo, che io abbia mai potuto fare. Io vi ringrazio ancora, spero che, vi piaccia il pezzo e vi mando un bacione. Ciao. Veramente, veramente bello questo pensiero di Rebecca Magrini che ha dedicato Restami vicino al papà, riprendendo una canzone di una cantante argentina, Maria Becceria, Desafiando il destino, e inserendo però parole italiane profondissime come questa: nessun uomo mi ha guardata come lo fai te. E lui è suo padre, ragazzi, è come noi guardiamo nostra figlia, nessuno la guarda. E le parole di questa, devo dire, vorremmo sentircele dire un po' a tutti noi padri, e purtroppo non sempre è così. Se io chiedo a mia figlia Tabata cosa ne pensa del papà Sammy, mamma mia, va bene, va bene, va bene, in futuro chissà mai. Restami vicino, Rebic, brava, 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 da cercare sugli store digitali e soprattutto su YouTube. Ci porta alle 9:06 primi ancora il buongiorno. Sammy Varin rassegna stampa ancora per una manciata di minuti. Fatemi finire ancora i giornaloni, poi apro le linee allo 0292947222. Ho anche tanti WhatsApp da leggere, ma lo sapete, se non faccio in tempo qui vado avanti poi nel secondo tempo alle ore 11. Sono sul quotidiano La Verità, perché all'interno, a pagina 5, si parla di nuovi testimoni sul Capodanno horror. Abusate a lungo. Sì, ogni giorno salta fuori qualcuno che non ha denunciato, però ha il coraggio di dire sì,
mi hanno toccato, pure a me mi hanno toccata solo sotto i pantaloni, perché c'era questo fiume di gente, tutti uomini, ragazzacci, figli del barcone, che si trascinava di qua e di là, e se tu passavi di lì, tu donna, tu ragazza, venivi trascinata dentro, quasi fosse una cosa divertimento, era mezzanotte passata da poco, vieni, e poi quando eri intorno, già ti venivano tutti incontro mettendoti le mani sotto i pantaloni e tu non potevi scappare. La procura di Milano al lavoro su 5 casi con 7 vittime finite in un corridoio umano di 40 stranieri e palpeggiate, ma Sala tace ancora. Ragazzi di colore avevano accerchiato una coppia. Più in basso, tra le notizie che non venite a sapere ascoltando le solite radio, venivano in Italia da turisti, adesso arrivano anche come turisti, e portavano a casa i sussidi. Truffa da 300.000 euro su permessi e voucher, 9 indagati. I tunisini restavano qui per poco tempo spacciandosi per residenti, ma erano residenti poveri. E quello che vi dico sempre, ragazzi, è: se arriva il povero marocchino nel vostro comune, siete fottuti, perché tutto il welfare del vostro comune va a lui, alla moglie e ai figli, che chiaramente poi arrivano anche i nonni e che chiedono di essere riavvicinati. Andiamo su Libero, signori. Lo so, sono cose che danno fastidio dirle, vero? Ma noi abbiamo il coraggio di dirle, ci chiamiamo Radio Verità, Radio Libertà. Libero, il bilancio dei pro-Rami, 30 identificati e danni. Mi sono perso, eccolo qua. 30 identificati e danni per 100.000 euro. A Varese 2 espulsi. Olè! Antagonisti e nordafricani identificati dalla Digos hanno devastato il capoluogo emiliano. Rimpatriati 2 regolari che a Busto Arsizio hanno distrutto il fast food. Indagati sindacati delle forze dell'ordine in subbuglio. Oggi veramente Libero è potentissimo. Da Torino alla capitale, i violenti che assaltano la polizia nelle piazze sono tutti estremisti rossi. E guarda un po' l'intervista a una 20enne emiliana che ha confessato in lacrime: io nella morsa dei nordafricani, palpata ovunque. Sì, è il capodanno islamista milanese, è il Taarrush Gamea, che ai ben pensanti non piace vederlo scritto. Erano 30 o 40, tutti giovani. Il mio ragazzo mi ha salvata a fatica. Vedete che giorno dopo giorno arrivano queste confessioni? Però si ha paura ad andare a fare la denuncia, chissà come mai. Perché? Ma cortocircuito Dem, ultima segnalazione dal quotidiano Libero, pagina 5, sentitela qua. Loro sfasciano mezza città, il PD Lepore, il sindaco di Bologna, li invita in comune. Dopo la devastazione di Bologna, il sindaco lancia un appello ai violenti: venite in comune, parliamo di come costruire la città, sì, di come ricostruire la città con i nostri soldi, of course, e scarica le colpe sulla sicurezza gestita dalla destra. Mattia Lepore, sindaco di Bologna. La manifestazione non è targata PD, è stata spontanea da parte delle realtà che ritengono di dover rappresentare le loro proteste nei confronti dei fatti di Milano. Che ne pensate? Qua mi fermo. Basta, non leggo più neanche una riga, adesso parlate voi. 0292947222. Aspetto le vostre telefonate, perché qui c'è da commentare il nostro futuro. Dove andiamo a finire se veramente si alleano questi anarchici con i Maranza delle grandi città? Torino, Milano, Bologna, Roma. Come la mettiamo, signori?
Quale nuove regole bisogna inserire nel decreto sicurezza, ragazzi? E lo sapete, questa per fortuna è una radio molto collegata alla politica. Ciò che dite qua viene ascoltato da senatori e deputati della Lega. 029294 7222. Chi ha coraggio deve parlare adesso o taccia per sempre, almeno fino a domani. Pronto? Pronto? Buongiorno. Buongiorno Sammy. Ero un po' in dormiveglia, cosa. Tu con la tua rassegna stampa mattutina mi hai svegliato. Oh, e meno male, devo risvegliare le coscienze, sì. No, ma allora due considerazioni. Quello che dicevi tu, io dico da tanto tempo, c'è la miscela esplosiva, tra i Maranza, sai, gli immigrati di prima, seconda e terza generazione, estremisti di sinistra, rivolta sociale di Landini. L'altro passo, se loro disgraziatamente dovessero andare al governo, sarà dargli anche la cittadinanza, e questi voteranno e entreranno nel mercato elettorale altri 4-5 milioni di voti che andranno a loro e vinceranno le elezioni per i prossimi 30 anni. Questa è la realtà. La lotta di classe ovviamente non la possono fare con i settantenni, perché ormai gli iscritti ai sindacati sono tutti pensionati, hanno sangue giovane e forte, capito? Gente di 19-20 anni, feroce ed incazzata. Chiudo dicendo, ogni popolo ha i governanti che si merita, e a Bologna si meritano l'Epore. Il Partito Comunista, che io chiamo il PD, come chiamano, l'hanno votato in massa. Le ultime regionali hanno rivotato in massa in percentuali bucari la sinistra, dopo che sono andati 3 volte sott'acqua in 2 anni. Scusa, non posso dire cosa. Se li meritano sta gente. Chiaro. Il problema è che non c'è solo Bologna, ma gran parte delle grandi città sono votate a go dalla sinistra. Come mai? 0292947222. Fate impallidire il nostro regista Francesco, che cantino i manganelli delle forze di polizia, mi scrive Fabio. Cattivone esagerato. Pronto? Pronto, buongiorno. Buona. Dunque, sono Sergio e telefono da Torino. Qui a Torino, ai Murazzi, vicino al Po, qualcheduno ha deciso di prendere una bici elettrica che pesa 23 kg e di buttarla addosso a un ragazzo che c'era sotto. Ora, questi signori, la settimana scorsa, hanno processato una di quelle ragazze del gruppo, che ha dato 16 anni, tutti a stracciarsi le vesti, perché secondo loro una ragazza a 16 anni sono troppi, senza tenere presente che quel povero disgraziato che c'era sotto, che si è preso addosso la bici, sarà condannato all'ergastolo per il resto della sua vita su una seggiola a rotelle. Certo. Poi abbiamo anche capito che i posti, oramai abbiamo il diritto di non fermarci più ai posti di blocco della polizia e dei carabinieri. Ora io ho 75 anni, tutte le volte che vedo una pallina alzata metto la freccia e mi fermo. Poi questi signori adesso si divertono con le bombe carta da tirare addosso alla polizia e ai carabinieri, senza tenere presente gente che si definisce di sinistra, che la polizia e i carabinieri sono quasi tutti meridionali, che non trovano lavoro perché o fanno i disoccupati o vanno nella polizia o nei carabinieri, quindi sono proletari costoro. E non mi sembra proprio il caso di buttargli addosso delle bombe carta. Ora, per creare l'ordine bisogna prima creare il disordine. Ora che il disordine li creano quei pirla di sinistra, mi sembra una cosa abbastanza strana. Grazie caro, che mi fa più paura, te l'ho detto, sono monotono, ma mi fa paura l'accordo tra quei pirla di sinistra, centri sociali e figli di papà con la Rolex al polso, e i figli del barcone, quindi Maranza, signori, e quelli i ragazzini di seconda, terza generazione arrabbiati con il mondo perché non riescono a fare quello che volevano, e a 20 anni tu vorresti spaccare il mondo, ragazzi. È che quelli lo spaccano davvero, il nostro mondo, dove li abbiamo accolti, gli abbiamo dato una casa, certo, per il lavoro, lo so, vorrebbero il nostro. Quando al posto di Sammy Varin vedrete un marocchin farvi la rassegna stampa, avete votato abbastanza PD, o forse avete smesso di votare, purtroppo, la Lega. Pronto?
Ciao Sammy, Nando di Pioltello. Te lo vedi il marocchin che ti fa la rassegna stampa al posto di Varina? Arriva. Hai preparato una bella grigliata stamattina, i Maranta, il Medio Oriente, i vaccini e il settantenne incensurato. Parlo di questo qua perché quello farà incazzare più gente. Dunque, nessun uomo ha il diritto di costringere una donna a restare con lui, su questo siamo tutti d'accordo. Se non stanno più bene assieme, si separano, ognuno dei due riprende la sua vita di prima con quello che aveva prima. Però se una donna, dopo avermi piantato, cerca di portarmi via la mia casa, i miei beni, io la uccido, e non è femminicidio, è legittima difesa, come quando ti entrano i ladri in casa. Diglielo Eugenia Roccella di non fare la radicale, su tante cose l'ha capita giusta Eugenia Roccella, su altre, sul femminismo forse è ancora un po' troppo di sinistra. Le ladre vanno uccise, come i ladri, come i rom, come tutti quelli che ti entrano in casa. Ciao. Grazie caro, come la pensate? Qui siamo all'estremo, un po' borderline, se ti fregano la casa che fai? Vai a vivere dal papà. 0292947222. Ho passato metà della mia vita in Lombardia vicino a Varese negli anni 70. Chiedi se i finanzieri prima ti bucavano le gomme e poi ti chiedevano perché non ti sei fermato all'alt. Scherza Sante da Treviso. Pronto? Buongiorno Semmi dal Veneto. Prego. Veneto. Ce l'hai qualche tratto marocchinoide? Lo sapevo io, questo mi sta guardando in televisione, che assomiglio a un marocchino, questa mi mancava la collection. Senti, te la ricordi quella bella canzone Una lacrima sul viso? Ho capito molte cose, te la ricordi, vero? Sì. Ecco, e adesso è toccata alla cara figlia di Berlusconi, la Marina, a lasciar giù la lacrima. Ma alla Marina gli chiediamo, ma guardi un attimo le proprie trasmissioni, Rete 4, quando sono invitate quelle perpetue che emanano proprio sentenze, lo vedi dal modo in cui parlano, quello che dicono, il tipo di argomenti. Allora, cara Marina, ti supplico, vuoi continuare ad avere una buona audience nei tuoi canali Mediaset? Bene, filtra gli invitati, filtrali bene, sai come si filtra il tè affinché non venga fuori poi qualcosa che ti ammazza. Ecco, cara Marina, concentrati su questo punto. Un'altra ultima cosa, caro Semmi, a proposito della trasmissione che state conducendo. Bene, bravo, la vostra rassegna stampa si è trasformata da una radio, sai, come il muro del pianto, quello che c'è a Gerusalemme, ad una radio dove si dicono effettivamente le cose come stanno e non la solita giaculatoria come c'era prima con il caro Sua Maestà Cainarca. Capisci il punto? Grazie caro, la verità sta nel mezzo, vi dico io la verità. Chiaramente il Cainarca ha pensato bene di mollare la patata bollente a Sammy Varin perché lo spettacolo che la stampa ci dà in questi anni è veramente indecente. Lo avete capito? Lo state comprendendo quotidianamente? Proprio per quello che il Sammy Varin cerca un attimino di ravvivare la situazione, altrimenti veramente rimanevano solo le macerie. Siamo qua per avere un po' di ottimismo, certo, di portarlo avanti, e il nostro condirettore Giulio Cainarca si è già portato avanti conducendo una brillante trasmissione intorno alle 10, oggi arriverà verso le 10:20, 10:30, che fa uno zoom importantissimo poi su quelli che sono i veri temi della rassegna stampa, al di là del fatto che i giornalisti si parlano in faccia l'uno all'altro. Buongiorno Sammy, a proposito di TV, ieri sera avevo letto che c'era sulla 7 una trasmissione sulla vita di San Francesco. A un certo punto fa ingresso un professore accolto da un'ovazione, incomincia a parlare del grande santo e poi ci infila Mussolini. Non so come sia finita, ma io non ho resistito un minuto e sono andato a dormire anzitempo, caro Mario. Ma Mussolini ormai ti sbuca dappertutto, scende le scale qui da via Bellerio, è arrivato Benito, cioè, lo fanno apposta per far arrabbiare quelli di sinistra. Per il raspino la bava di lumaca, grande, sai che non ci avevo pensato, abbiamo uno sponsor a Cerbis, la bava di lumaca, allora
appello figlio d'Apollo. Non ad Acerbis, ma a voi, oltre che i 5 euro per Radio Libertà per dire ascolto Sammy Varin, mi piace tanto Sammy Varin, qualcosa di più, inviatemi un flaconcino di bava di lumaca. Oh, quella vera di Acerbis, non fregate che ci sono tante lumachine in giro, mi raccomando, bava di lumaca per la tosse di Sammy Varin. Vediamo se qualcuno accoglie questo appello. Chiamate Acerbis, glielo ordinate e si dite che per Sammy Varin vi fa anche lo sconto. Pronto? Pronto? Buongiorno. Buongiorno. Ciao. Sono Ivan da San Donato. Senti, a me fa piacere questa segnalazione della parte degli immigrati che rompono degli immigrati, dei clandestini che rompono abbastanza le palle, però io vedo sempre uno Stato che è fermo sulle gambe, nel senso non fa... Allora, prima continuano ad arrivare gente a valangate, non si fa nulla per fermarli ai confini, come diceva la Meloni, non si continuano a permettergli di fare quello che vogliono. Ma dov'è lo Stato? Dov'è la destra? Dov'è Salvini? Dov'è la Lega? Dov'è tutta questa gente qui? Niente, ti ascolto in linea, grazie. Io ti ringrazio perché questa sveglia ci vuole. Dov'è? C'è come? E come vedi stiamo riempiendo il DDL sicurezza di tante cosettine carine. Il problema è che siamo su un crinale pericolosissimo perché l'Europa è lì che ci guarda. Abbiamo spostato l'attenzione sull'Albania, adesso dovrebbero ripartire i viaggettini verso l'Albania, eccetera. E intanto stiamo potenziando questo DDL sicurezza, ma c'è lì il presidente della Repubblica con le braccia conserte che ci guarda. Quindi c'è sulla Lega, c'è sulla destra, e però siamo sorvegliati speciali. È un po' una Radio Libertà libertà vigilata, e non è una bella cosa, non è una bella sensazione che abbiamo, e giuro. Come ribellarci a tutto ciò? È aumentando i voti. E certo, è chiaro, i voti di quelli che non vanno più a votare, che sono gli ultimi a cui andarlo a chiedere il voto. Ma chi lo chiedi? A quelli del PD che proteggono i clandestini e i benpensanti dei centri sociali figli di papà? 0292947222. Risvegliate il vostro vicino di casa che non va più a votare. È divertente la tua rassegna, sembra un bunga bunga fotografico. È un complimento. Pronto? Ciao Sammy, sono Marco da Mantova. Ciao. Allora, anch'io voglio soffermarmi un attimo su quella persona che è stata assolta dall'aver ammazzato la moglie e la figliastra. Ci sono situazioni effettivamente dove uno è proprio ridotto alla disperazione, perché quando ci sono certe situazioni familiari che ti vogliono a tutti i costi fregare, se ti vogliono fregare tutto, a un certo punto uno può anche andare fuori di testa e commettere un omicidio. Però attenzione, perché questa sentenza potrebbe aprire all'omicidio di onore dei musulmani. Perché oggi dici, questo signore l'ha fatto perché era disperato dal comportamento delle due donne che ha ucciso, ma si potrebbe benissimo utilizzare anche, e mi pare che sia successo anche l'anno scorso, 2 anni fa nel Bresciano, cioè io giustifico l'assassinio perché fa parte dei suoi valori che non sono i nostri. La seconda cosa riguarda quello che sta accadendo a livello di ordine o disordine pubblico. Oggi vogliono far apparire che noi non siamo in grado di gestire l'ordine pubblico come centrodestra, ma chi mi dice che questo serva semplicemente per mandare loro al potere, perché la gente poi segue la politica in maniera molto distratta, e una volta che salgono loro, il pugno di ferro lo usano loro contro di noi italiani? Come dici tu, Sammy, ti saluto, ciao. Grazie caro, meditate, abbiamo certi ascoltatori che fanno degli editoriali fantastici. Certo che un TSO ai giudici che comprendono gli assassini sarebbe d'obbligo. Come ti permetti, ascoltatore di Radio Libertà? Pronto? Pronto Sammy, sono Alberto, mi senti? Bene Alberto, buongiorno.
buongiorno, sono io. Prima che ho sentito il messaggio rimpatriamoli senza se, senza ma, senza firmarmi, e stavo guidando, anche se non si fa. Speriamo che Salvini non si accorga. Adesso glielo dico io, aspetta che lo chiamo, adesso io lo dico. Tanto sì. non sa il cognome, siamo in tanti, Alberti. No, una cosa invece, DL Sicurezza benissimo, perché offre, diciamo, quel paravento alle forze dell'ordine, ma il discrimine è sempre dato ai giudici, si decidere se effettivamente hanno agito per. Secondo me, e te lo dico da ex carabiniere, è indispensabile, anzi non sarebbe indispensabile, scrivere delle regole di ingaggio chiare, cioè c'è un tipo col coltello, che cosa posso fare? Me lo scrivi nero su bianco, abbiamo giuristi al governo, abbiamo la possibilità di sentire dei poliziotti, magari non l'ex capo della polizia che è stato messo lì dai piddini, ma qualcuno serio, e dire dimmi che cosa devo fare nelle varie situazioni, una sorta di codice. Non è che ci vuole tanto, ci vuole gente che sia capace, bisogna interfacciarsi con le forze dell'ordine, questo è indispensabile di più della tutela legale, che poi è fittizia, perché comunque il discrimine viene sempre dato al giudice, e se il giudice sta dalla parte sbagliata, che magari va a manifestare quando ci sono le manifestazioni con i barconi, sai meglio di me che il poliziotto o il carabiniere che ha tirato uno schiaffo quando doveva tirarlo finisce nei guai. Invece uno deve sapere, c'è uno col coltello, gli devo sparare al ginocchio, c'è uno con la pistola, gli sparo nella testa. Se vai in Svezia, mi ricordo, forse te lo ricorderai anche tu, il caso di un tizio col macete è previsto di abbatterlo, cioè non viene inquisito, ma è scritto, cioè lo Stato ti dice quello che devi fare. Capito? Io penso che sia molto utile questa cosa per i poliziotti. Ditemi che cosa devo fare. I poliziotti hanno coraggio da vendere, come i carabinieri, però non è giusto annichilirli, e qui bisognerebbe che lo facesse questo lavoro la Lega con Fratelli d'Italia, perché Forza Italia vediamo tutti da che parte tira, insomma, strizza l'occhio un po' di qui, strizza l'occhio un po' di lì, però ci servono per i numeri. Grazie. Grazie. Cambiare le regole di ingaggio per la polizia e per i carabinieri, e ci mettiamo anche questo nel DL Sicurezza. Che ne dite? E poi ci scriviamo anche che l'ex carabiniere però non deve scrivere WhatsApp mentre guida, mi raccomando. Beh, devo dire che abbiamo grigliato bene questa mattina, come ha detto un radioascoltatore. Se vi è piaciuta la rassegna stampa, mi raccomando, sito internet radiolibertà.net, tra poco trovate il podcast, la registrazione, ma già che ci siete, aiutate Radio Libertà con una piccola donazione di 5 euro sul sito radiolibertà.net, cliccando sostienici e poi abbonati, o andando in posta questa mattina, fate la coda col marocchino e prendete uno di quei moduli bianchi, conto corrente postale 37671294, lo intestate a Radio Libertà, ci scrivete 5 euro. Ma se vi è piaciuta la rassegna stampa, io vado avanti dalle 11 a mezzogiorno, ritorno in onda questa mattina con Potere al Popolo. Intanto tra pochissimo arriva l'editoriale del nostro direttore, poi arriva Claudio Borghi Aquilini, ragazzi, la sua scuola di magia ritorna, e poi ancora Giulio Cainarca con la sua nuova trasmissione Auto da Fè. A più tardi.